Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. Siracusa trovata morta in casa in una pozza di sangue. I carabinieri di Lentini indagano per capire come sia deceduta una donna di 92 anni. Si ipotizza al momento l'incidente domestico. La procura ha disposto l'autopsia. Tumore diagnosticato dopo 8 mesi. La procura di Marsala ha aperto un'inchiesta sul caso dell'insegnante di Mazara del Vallo. Si muovono anche i cittadini. Una petizione sarà inviata oggi al presidente della regione Renato Schifani per denunciare la drammatica situazione della sanità pubblica a Trapani. Catania, blitz saracena contro il clan Mazzei. I boss gestivano droga ed estorsioni. Avevano cercato di mettere le mani anche sul commercio delle fragole di Maletto, 18 in carcere. Messina, dopo la notte di violenza di venerdì in piazza Unione Europea, arrestati 7 giovani che avevano partecipato alla rissa. A Caltanissette i carabinieri hanno identificato e denunciato il giovane che ha investito una studentessa per poi fuggire senza prestare soccorso. La ragazza è stata ricoverata per una frattura. Il carnevale di Avola, tra maschere, carri allegorici, colori, divertimento. Oggi ultimo giorno di festa, poi inizia la Quaresima. Calcio, poi Ampalo firma la vittoria del Palermo sul Brescia, terzo pari consecutivi per il Catania che non riesce più a vincere. Messina e Trapani sconfitte in trasferta. Bentrovati, in apertura una notizia di un incidente sul lavoro che è appena stata battuta dall'agenzia ANSA. Si tratta però di un operaio che è morto ieri sera. Un marinaio di 42 anni è morto a Catania mentre era al lavoro a bordo dell'Eurocargo Ravenna del gruppo Grimaldi che sarebbe dovuto salpare per Salerno. L'incidente sarebbe avvenuto durante le fasi di carico nel porto del capoluogo etneo. Maggiori notizie su questo incidente sul lavoro ovviamente ne tratteremo nel nostro telegiornale delle ore 14. Trovata morta in casa in una pozza di sangue. I carabinieri di Lentini stanno indagando per capire come sia morta una 92enne per la quale si propende al momento per l'incidente domestico. La procura di Siracusa ha disposto l'autopsia. Roberta Lunghi. Il corpo senza vita riverso sul pavimento in una pozza di sangue. È stata trovata così dalla badante che ha poi allertato il figlio, una 92enne Rosa Blanco, all'interno dell'abitazione al quarto piano di uno stabile di via Conegliano Veneto a Lentini, nel Siracusano. Secondo le prime ricostruzioni, la donna, che presentava ferite evidenti alla testa, potrebbe essere stata vittima di un incidente domestico, ipotesi al momento privilegiata dai carabinieri di Lentini e della compagnia di Augusta, che stanno conducendo le indagini. Sul luogo anche i militari del SIS di Catania per effettuare rilievi più approfonditi. Le forze dell'ordine stanno analizzando ogni dettaglio della scena per capire le dinamiche dell'accaduto, sulla scorta anche delle testimonianze della badante e del figlio che sono stati sentiti. L'autopsia disposta da un magistrato della procura di Siracusa sarà determinante per stabilire le cause del decesso e per escludere eventuali responsabilità esterne. Molto colpiti gli abitanti del quartiere Soprafiera, dove la donna viveva e dove emerge fosse ben voluta e rispettata da tutti. La procura di Marsala ha aperto un'inchiesta sul caso dell'insegnante di Mazara del Vallo che ha atteso 8 mesi l'esito dell'esame istologico disposto dopo l'asportazione di una neoformazione e poi ha scoperto di avere diverse metastasi. Sentiamo Laura Spanò. Dopo l'esposto presentato alla procura dall'insegnante di Mazara Maria Cristina Gallo, 56 anni, sul ritardo di 8 mesi per avere l'esito di un esame istologico importante disposto dopo la formazione di una neoformazione all'utero, i PM di Marsala, coordinato dal procuratore Fernando Asaro, nei giorni scorsi hanno acquisito le cartelle cliniche all'ospedale a Belaiello, in cui a dicembre del 2023 la signora fu operata. Scopo dell'indagine: accertare l'eventuale nesso di casualità tra il ritardo e l'aggravamento della malattia. Il referto, sollecitato più volte anche per via legale e arrivato con incredibile ritardo, ha diagnosticato infatti alla donna un tumore al quarto stadio che nel frattempo ha prodotto metastasi. Intanto l'insegnante, che al momento si sottopone a chemioterapia a Milano, ribadisce che vuole praticare la giustizia per il futuro. Il Ministero della Salute poi ha scritto all'ASP di Trapani per avere chiarimenti sui tempi di lavorazione dei campioni istologici. In attesa di esito ci sarebbero all'ASP di Trapani quasi 3.000 esami e anche su questo aspetto sarebbero in corso accertamenti da parte della Procura.
E si muovono anche i cittadini. Una petizione popolare è stata promossa a Marsala per denunciare la drammatica situazione in cui versa la sanità pubblica nella provincia di Trapani. La petizione sarà inviata oggi al Presidente della Regione Renato Schifani, che ieri ha convocato i direttori dell'ASP di Trapani, mentre la Procura di Marsala, come abbiamo sentito, ha aperto un'inchiesta sul caso dell'insegnante di Mazara del Vallo, Maria Cristina Gallo. Cambiamo argomento, blitz dei carabinieri nel catanese, 18 le persone arrestate per spaccio ed estorsioni. Secondo gli inquirenti si tratterebbe di una ramificazione del clan Mazzei nei territori di Bronte, Maletto e Maniace. Orazio Longo. Nelle immagini degli investigatori vi sarebbe documentato tutto: il summit in un casolare di campagna, il momento in cui avviene il passaggio della droga a un corriere, la spartizione dei soldi, il recupero della cocaina all'interno dello sportello di un'autovettura e lo smercio della droga da parte di uno dei sodali. I carabinieri di Catania hanno inferto un duro colpo al clan Mazzei nella ramificazione operante tra Bronte, Maniace e Maletto. 18 le persone arrestate nell'operazione denominata Saracena, condotta dai carabinieri della compagnia di Randazzo e coordinata dalla DDA di Catania. L'indagine, partita nel 2020, avrebbe permesso di ricostruire le attività illecite dell'associazione, al cui vertice, sulla base degli indizi esposti dagli inquirenti, risulterebbe esservi Francesco Montagno Bozzone. Eugenio Spitaleri, che avrebbe imposto la propria protezione ad un'azienda attiva nel commercio delle fragole, avrebbe assunto la direzione dell'organizzazione su Bronte e Maletto, Mario Galatirando su Maniace. Inoltre risulterebbe attiva un'altra articolazione del clan tra Adrano e Bronte, diretta da Cristian Lo Scicero. 200 i carabinieri impegnati nel blitz tra la Sicilia e Milano. Le attività investigative avrebbero fatto emergere come il gruppo operasse con particolari cautele per eludere le indagini, utilizzando nomi in codice, evitando di specificare dettagli nei loro incontri e ricorrendo a telefoni occasionali e a SIM intestate a soggetti estranei al sodalizio. Tra le ipotesi di reato anche estorsione a imprenditori del catanese e traffico di droga. Le richieste di denaro sarebbero avvenute con minacce esplicite e violenza verbale. Sequestrati 1 chilo di marijuana, 200 grammi di cocaina e 3.500 euro in contanti ritenuti provento di attività illecita. La Guardia di Finanza di Caltanissetta ha sequestrato oltre 30.000 dosi di prodotti anabolizzanti illegali e farmaci. L'attività, avviata nel 2024 attraverso il controllo del territorio e le analisi di vendita sui social network, ha consentito di scoprire l'esistenza di una rete commerciale dedita a rifornire le palestre e più in generale consumatori all'interno della provincia nissena. Il giro d'affari dell'attività illecita si aggira attorno ai 100.000 euro. Dopo la notte di violenza di venerdì scorso a Messina, in piazza Unione Europea, sono stati arrestati 7 giovani che avevano dato vita alla rissa. Francesco Triolo. Sono finiti in manette 7 giovani, tutti intorno ai 20 anni, che nella notte tra il 28 febbraio e il 1 marzo hanno dato vita ad una mega rissa in piazza Unione Europea, proprio di fronte all'entrata del comune di Messina. Nella giornata di oggi gli agenti della polizia hanno proceduto all'arresto in flagranza dei 7, tutti ritenuti responsabili del reato di rissa aggravata. I giovani erano stati identificati in questura la sera stessa. Secondo una prima ricostruzione della polizia, i 7 giovani, divisi in 2 distinte fazioni, si sarebbero dati appuntamento per via di vecchi rancori e avrebbero dato vita ad una violenta rissa. La visione delle immagini dei sistemi di videosorveglianza presenti nell'area ha confermato che i protagonisti della vicenda non avrebbero esitato a colpirsi con calci, pugni e persino colpi di casco da moto. Sembrerebbe inoltre che uno dei giovani avesse estratto un coltello a serramanico di cui ha tentato di disfarsi all'arrivo dei poliziotti. Uno dei 7 infine ha riportato lesioni giudicate guaribili in 30 giorni. Dopo la convalida degli arresti avvenuta nella giornata di oggi, per gli indagati è stata disposta dall'autorità giudiziaria la misura cautelare degli arresti domiciliari. E c'è un aggiornamento sulla notizia che vi abbiamo dato in apertura, e cioè dell'incidente sul lavoro avvenuto al porto di Catania. La magistratura ha già disposto il sequestro dell'Eurocargo Ravenna, imbarca soltanto traghetti e container dell'Eurocargo dove è avvenuto appunto questo incidente. La vittima è un napoletano di 52 anni. La compagnia Grimaldi si dice vicina alla famiglia della vittima. E a Caltanissetta i carabinieri hanno identificato e denunciato il giovane che ha investito una studentessa per poi fuggire senza prestare soccorso. La ragazza adesso si trova ricoverata per una frattura. Il servizio è di Rita Cinardi.
È bastato visionare le telecamere e sentire i numerosi testimoni presenti. Alla fine i carabinieri nel giro di qualche ora sono riusciti a risalire all'identità del pirata della strada che questa mattina a Caltanissetta ha investito una ragazzina che stava attraversando sulle strisce pedonali per andare a scuola. Il giovane, anche lui minorenne, era a bordo di una moto da cross e dopo aver colpito in pieno la ragazza è scappato senza prestare soccorso, ma la sua identità è venuta fuori nel giro di poche ore e dopo essere stato sentito in caserma accompagnato dai genitori è stato denunciato per i reati di omissione di soccorso e lesioni colpose. La ragazza, che nel frattempo era stata accompagnata in pronto soccorso dagli operatori del 118, è stata invece ricoverata nel reparto di ortopedia dell'ospedale Sant'Elia. Dagli esami diagnostici è emersa infatti la frattura di tibia e perone che le costerà il ricovero, un intervento chirurgico e una lunga riabilitazione. L'incidente era avvenuto intorno alle 8 di questa mattina in via Rosso di San Secondo, dove insistono una scuola media e il liceo classico. La strada in quel momento era affollatissima di studenti e insegnanti che si stavano recando a scuola. All'improvviso i presenti avrebbero visto sfrecciare il giovane motociclista che, dopo aver investito la ragazza, ha proseguito la sua corsa senza fermarsi. La quindicenne era rimasta a terra in stato di shock, in preda al fortissimo dolore alla gamba causato dalla frattura. Subito i presenti avevano allertato i soccorsi e da lì era partita la caccia al pirata della strada, poi immediatamente rintracciato. È di 34 feriti, 4 dei quali gravi, il bilancio di un incidente tra 2 pullman sui quali viaggiavano gli studenti del liceo classico La Farina di Messina in gita scolastica a Barcellona, in Spagna. Tra gli studenti siciliani però solo uno di loro avrebbe riportato conseguenze più serie con escoriazione al volto. Tutti invece sono salvi, però sono stati portati comunque in ospedale per dei controlli. Adesso una breve pausa, ci vediamo tra poco. La crisi del commercio. Nel 2024 chiuse 61.000 attività in Italia. I negozi fisici soccombono alle vendite online e alla spietata concorrenza dell'ultra fast fashion, sempre meno sostenibile in termini ecologici e ambientali. La Sicilia è la seconda regione con più chiusure. Eva Spampinato. Si chiama Ultra Fast Fashion, è la moda ultra veloce, quella di Shein e Temu, che confeziona collezioni nuove a ritmi vertiginosi e a prezzi bassissimi, con una catena di produzione e di smaltimento totalmente oscura. Un incubo che travolge pezzi di pianeta, sfrutta le persone che ci lavorano e fa chiudere centinaia di attività commerciali di prossimità. Nel 2024 in Italia hanno chiuso 61.000 negozi a fronte di poco più di 23.000 nuove aperture e la Sicilia è la seconda regione con più chiusure. Sono gli ultimi dati di Confesercenti. Continuando di questo passo, nel 2034 non ci saranno più nuove aperture e da lì a breve scompariranno gli esercizi commerciali nei centri storici. Chi resiste ancora stoicamente nei centri storici di Catania come di Palermo deve utilizzare i propri risparmi per sostenere le bollette che non si pagano più con le vendite. I negozi hanno cominciato a chiudere, le zone sono svuotate, creando questo, chiamiamolo, deserto commerciale. Il crollo costante e inesorabile inizia durante la pandemia ed esplode con l'avvento del colosso cinese Shein, una macchina da guerra che fa uscire dalle sue fabbriche fino a 6.000 nuovi capi e accessori ogni giorno, mettendoli in vendita online a un prezzo medio di 7 euro. Merce che è prodotta in Bangladesh, in Cina e cose varie, di scarsa qualità. Noi siamo abituati a vendere la qualità, per cui i prezzi naturalmente sono un po' più altini. E poi anche dobbiamo mettere che le tasse ci mangiano vivi. Il risultato è una catena del consumo inarrestabile. Si compra compulsivamente, si usano i vestiti un paio di volte, si rivendono online su altre piattaforme oppure si donano o si buttano. Le spiagge e le terre dell'Africa e dell'India sono inquinate dai vestiti dell'Occidente. Oggi è l'ultimo giorno di Carnevale, vi portiamo ad Avola con Francesco Aloi. La Cavadonna! C'è anche chi è evaso dal carcere. Qui siamo al Carnevale di Avola e nessuno vuole essere assente. Per passare la serata, per avere l'ora di libertà l'abbiamo passata qua. Era un'ora d'aria! Piazza Umberto I, come ogni anno, diventa un mare di gente. Tra chi osserva e fa qualche piccolo sorriso e chi invece sfoggia la maschera più bella. È una torta praticamente, abbiamo fatto un gruppo mascherato privato e questo è uno dei costumi, uno dei tanti. Dove si è da suora e da prete, più o meno. Però col passamontagna. Sì, certo, per forza, almeno così non ci riconoscono. Ragazzi, da chi siete vestiti?
Teletubbies. Ci sono anche a tavola le Teletubbies, stranamente ci sono anche a tavola, è incredibile. Ci sono un sacco di bambini che ci hanno riconosciuto, ma siete Teletubbies, ci hanno premuto il pancino anche, incredibile, fantastico. Dai Teletubbies alle carte da gioco, il passo è breve. Regina di cuori, carta di cuori, cappellaio matto, carta di cuori. Tra la folla incontriamo questa coppia di corsari, lui di Brescia, lei di Avola. È bello, non me l'aspettavo, mi sono divertito. È il più bello. Ancora qualche ora e poi, nella sera di martedì grasso, si archivierà anche la 62esima edizione. Grande successo, piazza pienissima, sfilata di carri, di gruppi, all'insegna della tradizione e dell'innovazione. E la piazza piena anche di tantissimi giovani, ne è la dimostrazione. Il carnevale attira sempre più. Adesso una breve pausa e poi vedremo come sono andate le partite delle siciliane. Parleremo di calcio. A tra poco. Eccoci al calcio, vince e torna in zona play-off il Palermo, 1-0 al Brescia grazie al terzo centro consecutivo di Poyampalo. Dionisi dice: abbiamo meritato. Marco Gullà. E poi arriva lui, Joel Poyampalo, decisivo con il calcio di rigore segnato contro il Brescia, 1-0 al Barbera e 3 punti fondamentali per il Palermo che torna in zona playoff e si avvicina anche a posizioni di maggiore prestigio. Minuto 85, Ceccaroni viene messo giù in aria, nel calcio moderno è calcio di rigore. Poyampalo conclude con freddezza e precisione. Una vittoria che legittima il dominio del Palermo che nel corso del match poteva precedentemente passare in vantaggio in diverse occasioni. Nel primo tempo sempre con Poyampalo, nella ripresa con Verre e Di Francesco. Seconda vittoria che non mi fa impazzire non perché è giusto, però noi dobbiamo capire che abbiamo vinto perché abbiamo fatto prestazione, la mettiamo da parte velocemente, non andiamo dietro a entusiasmi inutili perché ora non deve esserci entusiasmo, ci deve essere volontà di dimostrare ancora attraverso quello che abbiamo fatto, di quello che hanno fatto, perché oggi è stata veramente una bella partita, una bella prova di carattere. L'abbiamo vinta alla fine su un episodio, ma i ragazzi lo meritavano. Seppur la prestazione non sia stata esaltante, il Palermo comunque cresce, non prende gol per la seconda gara consecutiva e guarda al futuro con maggiore fiducia. Dove abbiamo fatto secondo me un grande primo tempo, creando tanto e concedendo quasi niente al Brescia, non si è riusciti a sbloccarla e questo è stato l'unico rammarico. Nella ripresa una partita più combattuta, più una classica partita di Serie B, abbiamo subito un po', però siamo rimasti lì compatti, non abbiamo concesso grandi occasioni a loro e nel finale siamo riusciti a sbloccarla, a portare a casa un risultato veramente importante. Prossimo step sabato a Marassi contro la Sampdoria. Il Catania continua a pareggiare, ha fatto 1-1 anche con il Foggia, con una squadra falcidiata dalle assenze e con una sempre maggiore disaffezione del pubblico che fischia e contesta. Marco Carli. 3 pareggi consecutivi, 3-1-1 con squadre che occupano tutta la parte destra della classifica. L'ultimo è arrivato col Foggia, una serie che racconta ancora la stagione, fatta di occasioni mai sfruttate. Gli ultimi segni X, insieme alla vittoria di Monopoli, portano a 4 i risultati utili consecutivi. Il massimo in stagione è stato di 5, fra la sesta e la decima, quando ancora si pensava che questo potesse essere un campionato diverso. E invece, come detto, gli ingredienti dell'ennesimo 1-1 sono noti e parlano di disaffezione del pubblico che fischia, contesta e accusa di incompetenza, di una squadra che prova ad andare contro i propri limiti e contro l'emergenza, legata alle assenze, che rappresenta un altro dato costante e continuo. Col Foggia erano 11 gli indisponibili. Ma sicuramente chi ha avuto questo virus che l'ha colpito riusciremo a recuperarlo. De Paoli, Montalto, speriamo che non lo possa contagiare qualcun altro. Poi vediamo De Paoli, vediamo Dal Monte, però non mi voglio sbilanciare perché se poi non lo abbiamo a disposizione si farà di tutto per recuperare anche Dal Monte per la prossima partita. Sul campo quantomeno la squadra reagisce al vantaggio ospite siglato probabilmente con una deviazione di braccio da Sarr, trova il pari con Anastasio e ci prova nel finale. Il resto è grigio come il cielo del Massimino e come la stagione. Di Gennaro al rientro prova a tenere alto per quanto possibile il morale della truppa verso l'inseguimento dell'ultimo traguardo rimasto. In questo momento dobbiamo lottare per tenere il posto nei playoff, cercare la miglior posizione possibile e a quel punto lì sappiamo tutti che i playoff sono un altro campionato, un'altra situazione e potremmo essere una mina vagante importante che nessuno vorrebbe incontrare secondo me.
Prosegue la crisi del Messina, sconfitto anche a Monopoli e terzultimo in classifica, primo KO in campionato per il Trapani sotto la gestione Torrente, superato dalla capolista Cerignola. Sergio Colosi. Crisi sempre più profonda dentro e fuori dal campo per il Messina, battuto 2-1 dal Monopoli e terzultimo in classifica, inchiodato a 25 punti, destinati addirittura a diminuire per penalizzazioni ed esclusioni. Contro la terza forza del campionato i giallorossi durano un tempo, chiuso in vantaggio per il gol di Dell'Aquila. Nella ripresa avversari più determinati, i soliti errori difensivi, il portiere Meli disastroso, con rimonta firmata da Pellegrini e Grandolfo, cambi tardivi per Banchieri che, riconoscendo la modesta gestione dalla panchina, ci mette del suo nel secondo stop consecutivo. Non va meglio fuori dal campo, Sciotto, Alaimo e Cissé tengono in ostaggio il Messina e i suoi tifosi, rimanendo proprietari senza portafoglio. L'ultimo ad offrirsi per la soluzione è Valerio Antonini, ma di passi risolutori neppure a parlarne. A Cerignola primo stop in campionato per il Trapani di Torrente, dopo 3 successi e un pari. Decisiva in avvio di gara una rete dagli 11 metri di Capomaggio, reazione poco brillante dei Granata e pugliesi al 15° risultato utile di fila, vicini al raddoppio con la traversa di Ascic. Dopo i controlli della Covisoc, la Procura federale della FIGC ha deferito il Messina al Tribunale Nazionale Federale, sezione disciplinare, per non aver adempiuto ad alcuni obblighi amministrativi entro lo scorso 17 febbraio. Il Messina non ha infatti versato le ritenute IRPEF e i contributi INPS di 3 mensilità. Rischia una penalizzazione da 2 a 4 punti. Intanto l'ex presidente Sciotto in una lettera alla città ha confermato il suo disimpegno dal Messina. Era l'ultima notizia, ci fermiamo qui, grazie per averci seguito, a tutti una buona giornata.